Vino è un militare arriva è solo è solo Sandro che si fa? vai mi chiede ho i tacchietti pittis oh oh andi ciao ciao guarda qui guarda qui guarda qui guarda qui occhio veni questo è tuo guarda qui vai bene Gli scavati e ti ha canciato. No, ma non puoi giocare qua senza tacchetti, se vuoi giocare rapido, non puoi giocare senza tacchetti. No, ma con le altre che ho, le Mizzuno con i tacchettini che duri, ho giocato pure bene, ho detto perché devo rischiare già con questi. No, ma anche perché perdi i piedi d'appoggio a volte, scivoli, senza ne stai ne rendi conto. E' un po' di acqua, un po' di acqua. Ora, a fine avviene il tempo con la vada. Comunque, lo vedi come tiene il campo, anche se diluvia così. Ma questo è niente, di quanto quella parte che ho fatto? Ha piovuto tutta la gara, qualsiasi campo sarebbe stato pieno di pozzanghe. E con tutto ciò che non mi dispiace che l'erbetta è anche un pochettino... La mia dica è un pochettino. È un po' di acqua. Fa troppo più. Va beh, adesso questo...